Buongiorno a tutti amici, 7 del mattino, risveglio nel cuore della Grecia, di fronte a questo fiume che mi piace troppo, ci ha fatto rilassare stanotte. Sta sorgendo il sole adesso comincerà a scaldarci il camper. Le temperature sono scese abbastanza, c'erano 13 gradi stanotte. Infatti ho acceso un po' il riscaldamento per stemperare, si sta benissimo. Non vedo l'ora di poter uscire con Dado, di farmi una passeggiata. Una cosa che non va bene è che ho visto le previsioni e dalle 2 dovrebbe iniziare a piovere, e per salire qui è anche abbastanza... non dico brutto perché non è brutto, però per un camper non è neanche semplice. Quindi speriamo che se si mette a piovere lo faccia per poco e non moltissimo. Adesso ragazzi preparo la solita colazione e usciamo a fare una passeggiata. È domenica mattina e non mi siedo al computer, mi faccio 2 passi con mio figlio. E poi, durante l'arco della giornata, chissà, siamo qua tranquilli senza far nulla, quindi. Una cosa è certa, se non piove, un barbecue non ce lo toglie nessuno. Oggi non avevamo altro albume in bottiglia, in brick, e quindi mettiamo anche due uova intere, quindi 2 tuorli. E voilà, e voilà. Prosciuttino tattico. Buongiorno e buon appetito. Buongiorno e buon appetito a lei. Questo è quello che amo, che amiamo. Camminate. Uscire di mattina in un posto simile, farci una passeggiata, chiacchierare. È stupendo. Quando esce il sole c'è molto caldo. E comunque ci spostiamo e ci parcheggiamo qua, guardate che bello. Ci mettiamo qui, dritti qui, c'è già la legna. E questo è il parcheggio per la domenica, con barbecue incorporato.
e rimaniamo qua tutto il giorno. Dormiamo e ce ne andiamo domani mattina. Ce ne andiamo domani mattina solo perché non siamo attrezzatissimi per rimanere molti giorni, se no qui sarebbe stato bello anche 2 o 3 giorni. Il sommelier delle fontane ha dichiarato che l'acqua del fiume è buona. Non è un po' rischioso bere l'acqua del fiume, per dir la verità. Ci siamo spostati, adesso vi faccio vedere dove siamo. Sono le 10:25. Camper in ordine, sbattuto il tappeto, passata l'aspirapolvere. Adesso è bello, ci piace stare così in ordine. Passata bene l'aspirapolvere davanti, quando questo tappeto torna nero mi piace. Adesso metto l'oscurante perché c'è molto sole. Mettiamo il tappeto bene qui sotto. Adesso ragazzi tiriamo fuori tavoli, sedie, barbecue e ci organizziamo per il pranzo. Prima di pranzo io e Dado ci facciamo una bella partita al suo gioco. Devi cercarti le pedine. Iniziamo. Dopo questa bella partita che ho stravinto, e ci tengo a dirlo, il tempo sta cambiando. Sono arrivate un bel po' di nuvole che adesso vi faccio vedere. Si sta alzando il vento e insomma non promette bene. Guardate, il sole è stato oscurato ormai. Oh, mi ha battuto, Sì. C'è una sfiga con i dadi. C'è tremenda. Lui 8, io 9. Vabbè, comunque sembra stia per piovere. Il tempo si sta rovinando. Quindi però cosa facciamo? arrostiamo lo stesso. E mangiamo dentro No, ma mangiamo qua sino a quando non piove. fino a quando si fa. Ci mettiamo un paio di pastigliette di carbone insieme alla legna. Tanto dobbiamo arrostire 4 cose. Oggi ragazzi ci siamo veramente un po' goduti la mattinata. Finalmente è tutta per noi, tranquilli. Nel senso tutta per noi in relax, perché stiamo viaggiando da una parte all'altra. Eravamo in Asia e poi a Roma e poi in Sardegna, poi a Barcellona, poi a Valencia, poi di nuovo a Barcellona e poi Roma, Brindisi, Brindisi, Grecia. Cioè, avete ragione, c'è di peggio, ma comunque è impegnativo e quindi una giornata così tranquilli sotto il sole col rumore del fiume ci è piaciuta. Adesso però accendo il barbecue e arrostiamo, va bene? L'ho già preparato così, abbiamo solo 3 bistecche e della verdura, delle melanzane da grigliare. C'è un bel calore, una bella braccia. 2 secondi giriamo le melanzane, altri 5 secondi e mettiamo le bistecche ed è pronto. Si sta un po' rovinando, siamo ancora sotto il sole, ma se arrivano queste nuvole ci rovina i programmi, forse ci rovina i piani. Guardate, appena messe, sono già da girare, c'è un calore tremendo. Questa è una, sì. Questi sono dei pezzi di carne di maiale che compriamo sempre in Spagna, sono dei
una parte molto umida perché ha del grasso, ma sono dei blocchi da 2 kg, 3 kg, sono enormi. E Rita poi fa dello spezzatino, oppure tagliamo bistecche così da fare arrosto, ed è squisito. Buon appetito a tutti, Buon amici. appetito. Ci godiamo questo pranzo nel cuore della Grecia, nelle montagne di Ioannina, con un Carignano del Sulcis, Sardegna. Ci starà sempre bene, ovunque, in tutto il mondo. E questo è il maiale, amici. Adesso lo apriamo, sembra cotto perfettamente. Italia-Grecia, una faccia, una razza, Rita. Così Si dice così. Tanti saluti. Cin cin a tutti voi, amici, che ci seguite. Guardate questo barattolo di miele quanto è perfetto. Questo miele ci serve perché mamma sta preparando le seadas e quindi ce lo mettiamo sopra. Come vi ha detto Dado, seadas in mezzo ai monti, perché no? Le seadas si possono mangiare col miele o con lo zucchero, anche senza niente, non è che uno è obbligato, però col miele o lo zucchero sono squisite. Prima seadas pronta, ce la dividiamo io e Dado. Ci mettiamo il miele? Wow! Dado, seadas in Grecia è Tanta roba. il non plus ultra. Sì, L'avete mai sentito dire? sì. Non ho mai capito cosa vuol dire. Allora, andiamo di miele. Sì. Guarda come si squaglia. Calda? Buona? È buona col miele. Siamo sotto il sole, ma sta gocciolando, è assurdo. C'è un sole pauroso e sta piovendo. Arriva sicuramente dal vento che c'è, arriva la pioggia dai nuvoloni che devono ancora arrivare. Vedete il sole qua sopra, però ci sono questi nuvoloni qua avanti e arriverà la pioggia da qui. Vabbè, noi stiamo qua, non è questa pioggia che ci fa scappare. Quando diventa così bianca è pronta da mettere nel caffè e fa una crema pazzesca. Alcuni di voi che ci conoscono o che hanno avuto, spero, il piacere di stare in nostra compagnia l'hanno assaggiato e fa proprio una crema incredibile. Adesso guardate. Vedete come diventa cremoso. Da non dimenticare sullo sfondo Sarpa, Poli, Grappino, dopo il caffè, distillato di limone per me di Villa Beatrice. Vedete, alla fine rimane questa crema in alto che è squisita. Beh, in mezzo ai monti, dopo questo bel barbecue, caffettino, non si sta mica male. No, niente. 4-20 abbiamo deciso di spostarci perché abbiamo un bicchiere di acqua potabile. Purtroppo siamo scesi qua senza organizzare nulla, anzi è andata bene che avevamo tutto anche per fare una grigliata. Quindi ritiriamo tutto e risaliamo su in quella brutta strada che avete visto e proseguiamo. Più avanti, ragazzi, c'è Meteora, una delle mete più belle di tutta la Grecia.
e noi stiamo passando proprio da lì, guarda caso. Vedete, eravamo seduti qui, cassa, quindi musica, seduti al sole, il sole era qua potentissimo e mi sono anche colorato, guardate le braccia. Ci siamo rilassati un po', molto bello, cantando, chiacchierando, fermi un po', ogni tanto ci vuole, e adesso proseguiamo. Giusti, sta per iniziare a diluviare. Abbiamo ritirato tutto pulito in ordine come l'abbiamo trovato. Così bisogna fare. Spazzatura ce la portiamo via, la buttiamo su. Sono le 16 in punto e ci stiamo spostando perché non abbiamo più acqua e dobbiamo farlo in fretta perché sta per piovere. E la strada può diventare sdrucciolevole. Già. Adesso ci aspettano dei bei salitoni, ma confido nell'Iveco. C'è poco da fare. È proprio brutta qua, bruttissima. Solo l'Iveco ci può trarre in salvo. A destra. No, a sinistra, a destra. Non me la ricordavo, poi è davvero brutta. Andando in uno dei posti più belli e più iconici della Grecia, ma lo vedremo tra poco, tra qualche giorno. Siamo in un bel posto e non vogliamo bruciare le tappe. C'è un parco nazionale in direzione opposta a dove stavamo andando, quindi saliamo, vediamo questo parco e poi riscenderemo per questo posto iconico della Grecia, meraviglioso, quindi con calma. Riforniamo in mezzo ai monti a 1,45 €, così siamo tranquilli, possiamo usare il cinesino, possiamo girare quanto vogliamo e non abbiamo paura di rimanere a secco in zone impervie. Ragazzi, stiamo salendo con 10% di pendenza, sta piovendo, stradine strette di montagna, stava addirittura slittando ed è posteriore, stava slittando in queste salite. Fontanella trovata dopo questa strada parecchio brutta, e ci riempiamo l'acqua e proseguiamo, andiamo non so esattamente dove, ma lo scopriremo.
Questo ragazzi è il parcheggio di oggi. Ne abbiamo vista. Che meraviglia, guardate dove siamo parcheggiati in prima linea di fronte al cinema siamo. Ci troviamo nei monti di Metsovo, altitudine 1160 metri. Situato nella regione dell'Epiro, Metsovo è un importante centro montano nei monti del Pindo. È noto per la sua architettura tradizionale, la produzione di formaggi come il mezzovone e le sue cantine vinicole, ragazzi. La città è anche popolare destinazione turistica, specialmente durante l'inverno, grazie alla vicinanza di stazioni sciistiche come quella di Polizzes, situata a 1400 di altitudine. E qui coltivano anche una patata che sta per ottenere anche l'IGP, quindi il prodotto indicazione geografica protetta. Chissà se riusciamo ad assaggiarle. Penso di sì, mangiarle da qualche parte. E anche il formaggio, il mezzovone e le sue cantine vinicole, quindi mi piacerebbe bere del vino di queste montagne. Comunque siamo intorno ai 1200-1400. Questo lago è meraviglioso. Avevamo voglia di vedere il lago, di prendere una boccata d'aria dopo la tisana. È stupendo qua. Siamo in ciabattine ovviamente, in mezzo al fango. Pescano con una rete, uno da una parte e uno dall'altra del lago. Ah, lo vedi? Sono le 5:30 credo, 6, non lo so. Aspettate, ve lo dico. Ve lo dico. Che ore sono? Sono le 18:13. 6:15. Sta piovendo di nuovo, quindi riandiamo verso il camper. Abbiamo preso una bella boccata d'aria fresca, ci sono 10 gradi alle 6:15, quindi stanotte credo che potrebbero scendere anche a 5, 4. Stanotte cinesino ragazzi, tutta la notte, al 100%. Guardate dove abbiamo il camper, che posto, che posto. Anche oggi, mi sa che ve l'ho già detto, salendo, o ve l'ha detto Dado, in una curva stretta, in seconda, ha iniziato a pattinare da dietro. Perché in asfalto era talmente ripido e viscido e bagnato perché stava piovendo che ha iniziato a pattinare da dietro come una macchina posteriore quando esce di curva driftando, perché dietro è molto leggero. Cosa c'è? C'è solo l'armadio, abbiamo 2 cassette e il bagno. Va meglio infatti quando riempio anche un serbatoio che ho da 115 litri, 120 in coda. Quando è pieno anche quello va meglio, lo schiaccia di più in terra. Le nostre solite passeggiate anche sotto la pioggia, chiacchierando, bellissime.
bella cena, polpette in umido. Abbiamo trascorso una bella giornata. Sì, Siamo stati bene. piena di emozioni. Molto wild. Sì. Da una parte all'altra con fiumi, montagne, laghi, boschi, pioggia, è stato bello. Arrosto, certo. Buono, buono. Adesso ci mangiamo le polpette. Già, Ci vediamo domani mattina, Dado. a domani mattina. Va bene. Un saluto a tutti Un saluto a tutti i fan. del canale. Ciao, a domani amici.